Erika e i passerotti Ciao passerotti Ma qua ci siedi? Questa non la vedi? Questa è questa Questa è qui Questa è qui Capite? Sto da tutto il pane Che carino Ma guarda Mi sono vicinissimo Andiamola un po' pure a quelli che stanno qui dietro Tipo quelli là Sono scannati Ma siamo vicino Incontate da passeri Ecco che ora si strilano e arrivano le guardie Non date da mangiare gli uccelli Le guardie ci dicono Oddio guarda che carini Che sono quanti Uccellini Uccellini Madre mia come Come tappano eh Ti stai a divertirsi a tiragli in tutte le direzioni? Allora vediamo questo che Come si avvicina Guarda come si avvicinano la mia mano Che belli Tenerba E vabbè dai Tanto a noi non ci andava Non ci andava E' da un po' Ese non come solo, non è un peccato Ese non è un peccato Le dà di come al padre Ora questa non aumenta Mira, mira, mira come lo pide Noi, non è un peccato Ese non sape come solo Ese non sape, non è questo? Ese non è un peccato Ti dico solo che siamo scondati da pace Guarda poi come aumentano i mani non è proporcionali Ma troppo Io una vita voglio andare da mangiapasti Guarda che carino Se capisci la sola loro lingua Manciate Manciate tutto Poi vieni a prendere il pane e il pomodoro che fanno E il pomodoro se lo mangiamo così Guarda qua Che belli però Passerotti Stanno avvelenati però Cioè C'hanno la fame Non mangiano questi passi Nessuno gli dà niente Una pipinara qua Vieni, vieni Come se fosse un gatto Come se fosse un gatto Oddio Questi stanno avvenendo altro cosa i piedi Vicino al piede Come se stai divertì Poi li tiro Tirai un po' quello Aspetta passero Come te lo tiro Carini Carini questi Guarda come aumenta No ma è bello Veramente però Come se spargono la voce Ma quelli laggiù Guarda questo che sta qua vicino Come se spargono la voce Come se spargono la voce I passeri Osservano Stanno aumentando Sai che dobbiamo Vediamo se tiriamo un pezzo enorme Tipo così guarda Madre mia Justo 800 passi Guarda No quello è scappato con pezzi enorme Guarda questo che è il po' Questo è il piccolino No questo non Pugnano Guarda Guarda questo piccolino Ho sentito tutto Loyal Quanto si stanno divertiti Tirando a mangiare 3.000 palazzi Guarda quanto ci stanno a volare Tutti in testo Guarda quattro palini mi rimane peccato no, mi ridevole a me mentre gli do ma guarda quanti ma sono diventate le madri dei bassi la mano sono comunque aspettate molli che a due passerotti ci stanno 3.000 passeri si ma senza attenzione che se vedo io non mangio la mozzarella vai, è il turno di Emanuela si ma dagli le piccole così finisce subito ma come si ammazzano dagli le lontani, vai le lontani che si spangono tira i le lontani oddio guarda, sono proprio temeri guarda che belli questo che belli quando volano tutti guarda questo, questo è rimasto qua diciamo che non mi ha toccato il mio adesso ti spremio da sopra e d'età siamo circondati, bravi che soddisfazione sono pure le formiglie comunque stanno andando a fare le modiglie noi non ci stancamo mettiamo ad entrare la borsa ma acchiappamoli ma il pomodoro gli piacerà poi basta chiudi quelli che stanno vieno al volo e